Per liberarci di quel noioso di Artale. Cosa ha mai fatto? Lei piuttosto. Cosa ha mai fatto di me? Ha fatto male, malissimo. Artale non è un ingegno. Mi importa assai di lui. Importa a me, mio caro. Ah. Faremo ridere tutta Roma con questa sciocca faccenda. Io me la rompo davvero una gamba, se volete. Bravo, ora. Via, perdonatemi. Perdonarmi è presto detto, ma io? Voi, 2 mesi che vi fate impazzire e senza neanche potervelo dire bene. Come adesso. 2 mesi che mi fate durare settimane di passione, almeno a me. Voi non so, siete così strana. Ma a volte arrivo persino a dubitare delle parole che mi dite, con cui mi fate impazzire, ma dinanzi a tutto il mondo però. E questo che fa? Che fa? Non fa nulla, ecco quello che fa. Quello che volete voi. Che non è precisamente quello che vorrebbe lei. E vi sembra onesto ciò che fate? Se facessi il contrario sarei una santa, lo so. Quanto siete bella, perfida creatura. Non so se devo ringraziarla ora. Ma ecco come fate. Una frustata nel sangue e poi subito una doccia fredda. Tanto peggio per chi ci casca. Non la perdete la testa, beata voi. E che ne sa lei? Sì? Non ho detto questo poi. Ho passato delle notti intere sotto le vostre finestre come un trovatore. Sei bella negli occhi, sei bella nel cuore, sei tutta un amore, sei nata per me. Lo sapevate? Oh, io no. Così, dovete ridere di tutte le sciocchezze che mi fate fare, mentre vi seguo dappertutto, sconvolto, pallido. Oh, pallido no. Pallidissimo, solamente per vedervi, per cuocermi in un cantuccio mentre gli altri mi fanno la corte. Oh. Questo anche voi. È così? E con la stessa fortuna né più né meno, volete dire? Credete? Allora che fu il trovatore? Perché vi tenete sempre nella vostra torre di bronzo? Ma perché ho paura, probabilmente. Ma di che? È di tutti, mio caro. E di voi prima di tutti. Di me? Crepiamo alla follia. Appunto, per questo. Marchesa! Non la prendiamo più su questo tono. Non ci reggo più. Vuole che lasci Roma una buona volta, che non la secchi altro. Ma se volete. Oh, io no. E neppure io. Oh, quel che mi fate passare anche oggi alla buvetta, mentre vi vedevo galoppare al fianco di Artane. Lo detesto colui, lo detesto. Oh, poveretto. Me lo trovo sempre dinanzi quando vi vedo. Ebbene? No. No. Ma che cosa, via? Ah, no, nulla. Non voglio credere nulla. Potrei fare qualche sciocchezza. Oh, quest'altra adesso. Sono geloso, ecco. Voi? Sì, proprio io, anche questo. Va bene.
No, no. Ingrato. Oh, Livia. Livia, dorato. Basta, basta. Lasciate che dorato. Tutta la vita. Livia. Oh, maledetti! Che fate? La caccia, sentite? No. Ma sì, ma sicuro qualche altro seccatore. Non importa. Livia, dorata. Lasciate. Adorata Livia. Non sono una bimba, sapete? Sei bella e gioca qui, sei bella nel cuore, sei tutta amore, sei nata per me. Che peccato, e dire che ci amiamo così tanto. Ah certo, dovrei rompermi il collo come avete fatto voi. Tanto nessuno vorrà crederci, né a me né a voi. Oh, ecco che ci parliamo con il cuore in mano finalmente. Allora torna a fare il malato, perché altare lì fuori chi aspetta e non voglio che l'ami pure lui. Lo sapevate? Lo immagino, lo avete detto voi. Artale non è un ingenuo. Artale! Badate, sarà furioso. Volete pure che vi dica come si chiama quello che avete fatto? Francamente, è quello che avete fatto voi? Vi ho mancato di parola. Ah, siete di una bella forza. Prendete un uomo per i capelli, per adornarvi, gli fate fare ogni tipo di sciocchezza, lo date in spettacolo per mesi e mesi, per stuzzicare l'altro magari. Gli fate perdere tempo, la testa, l'amico, la donna amata se ne ha, e poi gli dite che non vi volete rompere il collo. Ma uno che si mette a giocare senza denaro in tasca e senza voglia di pagare, lo si affigge al club. Ebbene, affiggetemi. Un momento! E la mia gamba? Non ve la porto mica via. Artale non sarà contento di vedermela tale e quale. Accomodatemela con lui. Io non cerco di meglio. Basta con gli scandali, ne è vero. Ditemi che il vostro amante... Insolente! Perché? Perché mi avete giocato? O perché voglio sapere perché mi avete giocato? Eccomi. Marchesa. Oh, finalmente. Oh, lì là. Bravo. Vedo che ti è passata. E tu, il mio chirurgo, l'hai lasciato per via. Vedi che non c'era proprio bisogno. E se lo sapevi, perché ti sei data tanta pena? La marchesa. Era così inquieta. Grazie. Ora faccio il piacere al tale di chiamare il mio stalliere. Lei mi accompagna, vero? Certamente, marchesa. Senti, prima. Che cosa? Questo. Che se dico di aver male una gamba, voglio essere creduto. Sulla parola. Ti duole ancora? Finiamola, via. Cosa diavolo hai? Ecco, lei ce l'ha con me, ed anche un po' con lei. Ah no, marchesa. Sì, svegliamo gli arcani. Era, come direi, preso. È preso. Presissimo. Non te ne eri accorto? Quasi. Oh, ma se si vedeva ad occhio nudo. Ma non mi sentivo di cadergli tra le braccia. Proprio non mi sentivo. Me lo perdona, Flori. Questo però non lo sapevi. Oh sì, spero normalmente di sì. Ah. Ecco qualcosa che ignoravo io. Complimenti. Senti, Flavia. Se hai bisogno di prendertela con qualcuno o per qualche cosa, ci vediamo al circolo ogni sera. Con le carte in mano si fa presto, di intendersi. Senza far ridere nessuno. Quanto ridere? Non parlo per me, sai? Spero che non mi giocherete mica le carte. No, no, marchesa. È fin troppo fortunato. Che vorresti dire? Oh, vuol dire che lei è... fortunato con me. Sì, mettiamo che lo sia. Si lascia giocare da lei, si lascia ingannare da me. Di che si lagnerebbe dunque? Di essere giocato, semmai. Io quando perdo pago. A buon rendere, Artale. A buon rendere. Sono buon giocatore, sa. Marchesa.
perché avete fatto questo male? Perché ci tengo a voi. Molto. E non voglio perdervi. Vi eravate montate la testa per il mio amico Freddy senza vedervene. Mi seccava. Ma non volevo seccarvi. E mi avete fatta seccare da lui. Ma io non l'ho pregato di farlo. Meglio l'ha fatto. E tanto. E tanto peggio per lui, no? Ma non avete temuto per un momento che il rimedio fosse troppo eroico? Tanto. Se ero condannato. Ma ho fede in voi. Ma manca un po' in voi dietro la verità. Non ci avrei guadagnato nulla a fare il geloso. E perdonatemi, ma volevo cominciare a farlo proprio con voi. No, Mario. Io vi amo. Vi amo come volete essere amata. Come va amata una donna del vostro mondo e del vostro spirito. E so che il miglior modo per difendere il mio amore è di non farvelo troppo pesare. No, Mario. Non è così. Non è così che dovrebbe essere. Fate pesare così poco il vostro amore che quasi non lo sento più. E lo cerco forse altrove, come vi sembra. Perché sarebbe ridicolo che nessuno mi facesse la corte. Non me lo perdonereste voi per primo, caro Artale. Bisogna, a maggior gloria vostra e mia, che mi vediate desiderata e insidiata da altri. E io sappia che ciò non vi fa nulla. Questo poi? Proprio nulla. In apparenza soltanto. Ma in apparenza deve importare a me di chi mi fa la colpa. Ma se me ne importasse poi, più tardi. Così mano a mano siamo arrivati al punto in cui siamo, ciascuno per la sua strada, spogliando Margherite con questo e con quello per vedere se ci amiamo ancora. E giocando d'astuzia per difendere il nostro amore. Talché quando un Flare qualunque si scalda la testa e vuol precipitare gli eventi, voi mi lasciate faccia a faccia con lui, senza sentirmi montare il sangue alla testa. Perdonatemi, sono così triste, malgrado la mia leggerezza, perché penso a una cosa che vi farebbe ridere. Voi, che non volete iniziare a fare il geloso proprio con me. Vi piacerebbe che lo fossi? Un pochino, di tanto in tanto, come piace di tanto in tanto al mio cavallo, di puntare la mano e poggiare alle reti, per non farmi inciampare nei flerti. Povero Flery. Ma non deve essere contento di voi, vostro amico. Ma né di me, né di voi. Mi basta. Per questa volta.